Pronti? 1, 2, 3. Buona la prima, veloce Zico che prende l'iniziativa nei confronti di Axel Nib, di fuori rimane Valentiniano, poi alla corda Franchina Baldo, ha marcato qualche passo falso Frank BF, poi ancora Intomo Jet che precede Coriolano Pell, poi Balsamo Leone alla retroguardia dell'Alba. 200 metri iniziali in 15,6 da parte di Zico che guida il gruppo, alle sue spalle c'è Axel Nib, in terza posizione c'è Franchina Baldo, mentre di fuori Valentiniano rimane in posizione d'attesa dopo 400 metri passati in 31. E così il favorito Zico al comando, l'11enne figlio di The Lindy Reserve della scuderia di Andrea Vitagliano, prosegue al comando al completamento dei 600 metri in 45,4. Sotto alle tribune Zico continua da leader, alle sue spalle sempre Axel Nib, in terza posizione Franchina Baldo, di fuori Valentiniano con in scia Frank BF, poi Balsamo Leone, 800 metri iniziali in 1 minuto e 3 decimi per Zico che continua a passo costante al comando. Alle sue spalle c'è sempre Axel Nib e poi Franchina Baldo, quindi l'errore di Valentiniano che era di fuori scoperto. Numero 3 Valentiniano squalificato. 15,5 chilometro iniziale da parte di Zico che è in netto vantaggio. Axel Nib continua in seconda posizione avanti a Franchina Baldo, cerca di avanzare dall'ultima posizione dell'Alba che si lancia per il suo finale. 14,1 di là, 1,29,6, 3/4 di miglio. Zico è in vantaggio con 4-5 lunghezze nei confronti di Axel Nib. La terza posizione è sempre quella di Franchina Baldo, avvicinata da Frank BF. La retta d'arrivo per Zico che se ne va. Vince come vuole Zico al secondo posto e Axel Nib lotta per il terzo che vede emergere Intomo Jet a precedere Franchina Baldo. 28,9 a chiudere, 1,14,6 il miglio con i nastri di Zico. Roberto Vecchione in salchi, Andrea Vitagliano al training, i colori della scuderia Fior di Loto, vittoria in coast to coast del 11 anni da The Lindy Reserve che dopo una prova di rientro ritrova subito la miglior condizione, vince facile. Axel Nib corre bene al secondo, al terzo Intomo Jet.